Ma vi altri che vi ho a maturità sti stà, che vi ho da fare gli esami? Ah, mi ricordo la mia, gli stai cinque anni di festa e bestemme, forse i più belli della mia vita. Che vorrei occuparli tutti gli quattro magnaschei di professori. Però se sta bravo, non vi ho fatto niente, a parte gli strisconi sui macchini in parcheio. Auguri ragazzi, e ricordatevi che a vita scommissia dopo i superiori, o dopo l'università se vuoi indarghe. Ah, quanta mona l'università!